La provincia di Cuneo è doppia. Di là le langhe, grandi vini e tartufi, alba capitale gastronomica e la memoria di Pavese e Fenoglio. Di qua il capoluogo, appartato, punto di riferimento della produzione montana di terre di bellezza severa e struggente, cinte dalla corona delle Alpi marittime e cosse, oltre le quali è la Francia, con il Parco delle Meraviglie. Qui le meraviglie sono anche quei formaggi dal peggio, Castelmagno, Murazzano, Raschera, ormai ben conosciuti dai buon gustai di tutta Italia. Ma non solo. Cuneo vanta una tradizione secolare per la produzione di castagne, fresche o secche, in farina o nella sontuosa elaborazione dei marron glacé. Una manifestazione, ai primi d'ottobre, rivela il vero volto della castagna e anche di Cuneo, in versione conviviale. Non stupisce dunque che a Boves ci sia un ecomuseo dedicato al mondo del castagno, né, visto che si parla di boschi, che Borgo San Dalmazzo sia città delle lumache. Dal bosco allaia, con il cappone di Morozzo, castrato di razza nostrana, oggetto di attenzione e tutela. E poi le trote e il miele di Limone Piemonte, stazione sciistica di antica tradizione. Il pierino di Entracque, formaggio fresco, e i sapi di Caprini di Temonte. Si aggiungano salumi e prosciutti, mele, fagioli, peperoni e i non più esotici kiwi, tutti di Cuneo, nell'addizione ufficiale della produzione tipica. E si avranno ingredienti a sufficienza per una gastronomia di multiforme carattere. In montagna, improntata a carni e latticini, ai prodotti del bosco o a specialità esclusive come il grano saraceno, detto anche frumentino, di analogo carattere scendendo di quota, ma con sapori ingentiliti man mano che il vigneto, l'orto e il frutteto guadagnano spazio. Il pasto si accompagna con le micche, pane locale, e si chiude con uno dei molti liquori di erbe alpine che si distillano in provincia. Quanto agli acquisti, il calendario di Cuneo e provincia è talmente ricco di appuntamenti che c'è solo un imbarazzo della scelta. Si possono citare a titolo esempio i mercati settimanali, che sono anche sotto il segno di campagna amica della Col di Retti, e che si tengono nel capoluogo in Corso Francia e al Foro Boario.